Il nostro viaggio alla scoperta delle ricchezze artistiche e culturali di Udine continua. Insieme all'assessore Cigolozzi siamo al secondo piano del Museo del Castello di Udine e siamo alla mostra di Giovanni da Udine tra Raffaello e Michelangelo. È veramente una sala dove resterete a bocca aperta. Noi però abbiamo avuto 2 minuti per riprenderci e raccontare che cosa si può vedere in questa mostra, Assessore. Si può vedere il genio di questo nostro illustre concittadino, Giovanni Ricamatori, che però quando cominciò a crescere, ad affermarsi a Roma, dapprima come allievo e poi come collaboratore appunto di Raffaello, Vaticane, si firmò Giovanni Pittore da Udine. Giovanni da Udine, per la precisione, Pittor Furlan, ecco, proprio come l'ho detto. Come lo diceva lui. E abbiamo appunto traccia di questa sua firma apposta nelle logge vaticane. Qui abbiamo alcune immagini delle decorazioni di questa straordinaria bellezza che Raffaello fece e che il nostro Giovanni completò. Giovanni da Udine nacque alla fine del 1400, la sua casa natale oggi è ricordata da una lapide che il Comune ha voluto apporre sulla facciata prospiciente piazza Garibaldi, all'angolo con via Brenari. I suoi diari raccontano di questa casa natale dove visse con la propria famiglia, con il padre che aveva un'attività tipo sarto, diciamo così. Visto il suo straordinario talento, fu preso a bottega da Raffaello a Roma e lì, racconta il Vasari, si affermò con questa sua tecnica di pittura del tutto particolare, questa riscoperta di questo gusto che fa riferimento agli affreschi dell'antica Roma. Nel periodo del Cinquecento venne scoperta la Domus Aurea e quindi in quel periodo lui riprese queste decorazioni e le portò all'evidenza e divennero di gran moda e lui divenne l'artista più affermato, anche in questo sosletto dal Papa, che era uno della famiglia dei Medici, quindi un Papa molto attento all'arte e alla bellezza. Giovanni da Udine si affermò, visse in maniera, come dire, agiata e affermato a Roma, poi le vicende terribili, il 1527, il sacco di Roma e l'Anzichenecchi tornò qui e il Comune di Udine gli diede grande spazio e gli affidò quasi il compito di essere l'architetto e urbanista della città. Quindi non c'è da rilevare solo la sua presenza come artista, decoratore, gli affreschi, alcuni disegni che sono qui messi in mostra, ma ci sono anche altre opere che sono sotto gli occhi di tutti gli udinesi, tutti quelli che qui vengono tutti i giorni. La Torre dell'Orologio in Piazza Libertà la fece lui, la Piazza San Giacomo, Piazza Matteotti che tutti conosciamo ha nel centro una fontana, quella fontana la fece Giovanni da Udine, la disegnò proprio lui. E anche qui, scendendo dal castello, da quella porta, si scende nel piazzale che guarda le montagne, che è la piazza della Patria del Friuli, il grande scalone con le scale che si aprono sui due lati lo disegnò lui. Questo edificio, il castello dove noi ci troviamo, fu distrutto da un grande terremoto nel 1511, quindi non è il castello dove oggi noi ci troviamo, questo è il castello ricostruito dopo il 1511. Nel 1550 circa venne dato incarico a Giovanni da Udine di abbellire la facciata nord e lui realizzò qui le scale. Ecco, è una vicenda molto molto interessante perché questo nostro conterraneo si muoveva e dialogava con i grandi del suo tempo. Abbiamo detto che era a scuola e collaborò con Raffaello, ma abbiamo delle lettere che lui scrisse a Michelangelo e Michelangelo gli rispose. Ecco, quindi doveva andare a Firenze ad affrescare appunto assieme a Michelangelo e quindi abbiamo come dire, uno dei giganti del Rinascimento italiano, senza nulla togliere ad altri, però questo titolo se lo merita. Udine,
gli ha dedicato il Teatro Nuovo, come tutti sanno, che appunto è intitolato appunto Giovanni da Udine. Ecco, questa è la prima grande mostra però che consente di avere una visione completa sull'opera di Giovanni da Udine, una mostra che è stata curata dalla professoressa Caterina Furlan assieme alla professoressa Liliana Carnelutti, con il supporto dei civici musei, della conservatrice della Galleria d'Arte Antica e anche della Galleria d'Arte Moderna, la dottoressa Vania Gransinic, e tutto il personale dei civici musei, ai quali io mi permetto di dire in questo momento di cuore grazie, perché si sono molto prodigati per la migliore riuscita di questa mostra, e diciamo che siamo anche contenti di come è stata realizzata e dei visitatori che la stanno frequentando. E che speriamo siano molti di più, anche insomma dopo questa bellissima anticipazione e spiegazione della mostra che ci ha fatto, Assessore. Ma per dire la verità, io sono qui e vorrei illustrarvi tante altre cose. Vedete, ci sono questi volumi alla nostra sinistra qui, i diari che lui scrisse, che tenne con tutti i conti, le spese che dovete sostenere per questo o per l'altra cosa, e poi le vicende della Udine del Cinquecento. Ma questa è una parte documentale. Poi io mi permetterei di farvi osservare adesso qualche opera che lui ha realizzato, fortunatamente su carta, perché gli affreschi non possiamo staccarli da dove sono. Ecco, quelli sono documentati attraverso delle opere, delle riproduzioni pittoriche anche di grandi artisti, come poi dirò. Ma ci sono quelle veramente realizzate su carta che danno veramente conto e che consentono di apprezzare la straordinaria capacità tecnica di Giovanni da Udine. Riproduceva le piante, gli alberi, gli animali con una capacità di dettaglio e una precisione che sono quasi da zoologo, da botanico, insomma sembra incredibile come riesce a cogliere ogni particolare, una tecnica quasi fotografica, insomma iperrealista, come direbbe. È nel posto giusto, nel Museo della Fotografia. Oggi il Museo della Fotografia è un po' più in alto, qui siamo alla Galleria d'Arte Antica, è davvero, come dire, emozionante vedere queste opere. E poi chiudo invitando tutti, ovviamente i nostri ascoltatori, a seguirci in questo percorso qui all'interno del Museo d'Arte Antica e quindi del Castello. Però voglio anche ricordare il bellissimo catalogo che è stato realizzato, che non è solo la raccolta di quello che viene qui messo in mostra, ma ci sono anche dei saggi che documentano la vita, il periodo, le relazioni che Giovanni da Udine ebbe, e quindi è un catalogo che però è la narrazione di questa grande storia di questo nostro grande artista. Beh, ci riempiamo di meraviglie anche oggi in questo appuntamento, Assessore, noi la ringraziamo anche da parte dei nostri ascoltatori, ma torneremo, vero? Perché abbiamo ancora molto da raccontare e da vedere. Sarete sempre benvenuti.